La nostra trappola è fallita. Ripartiamo in carcere, Matrone. Vai, Shaka, adesso! Dai, dai, dai! No, ci dai! Enchi, dai! Entra! No, ci dai! Ehi! Mi raccomando, massimo all'entra. Che è quella macchina? Sento fottuto! È un acquato! Un acquato! Sentiamo! Sentiamo! Lo prestuno, capite? Dai, scendi! Scendi! Te lì! Chiari, scendi! Te lì! Ciari, ciari, ciari! Caccia! Abbi! Caccia il pulsante! Leva le manette! Leva le manette! Leva le manette! Leva le! Leva le manette! Leva le manette! Arrêtez! Leva le manette! Chiude! Ammazza! Ammazza! Spara! Paterno, non lo fai! Ammazza! Paterno! Non mi castriccio! Paterno! Non lo fai! Paterno! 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 Grazie a tutti.